5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 6, 20, sinistra 6, 30, sinistra 6, 30, sinistra 5, frena per subito tornante destro. Subito tornante destro. Sinistra, in destra 6, 30, sinistra 6, in destra 6 taglia, 20, sinistra 3 a rail, in destra 2 meno sporca chiude. E attenzione subito tornante sinistra. Sinistra 4 meno taglia, in destra 6 lunga, apre 6, 6 lunga, apre 6, in destra 3, 3, destra 6 lunga sudosso destro, sinistra 4, sinistra 4 sporca, in destra 4 lunga, sinistra 6 taglia, sporca lunga, sporca lunga, per destra 4, in sinistra 6, sinistra 6, 50, scemi! Destra 6 meno, 6 meno, tornante destro, tornante destro. Sinistra 6, diventa sinistra 5 più alla rete, 20, sinistra 6, in destra 4 più, gira, alla casa, 4 più, e alla casa tornante sinistro. Destra 6, sinistra 5, diventa 4 sporca, per destra 3, destra 3, 30, sinistra 6, 20, sinistra 6, 20, destra 3, destra 3, 20, sinistra 3 taglia sporca, per sinistra 4, per destra 2 chiude, destra 6, in sinistra 3 taglia, per tornante destro, sinistra 3 diventa tornante sinistro, sinistra 5, 10, tornante destro, tornante destro, tornante sinistro, chiude, destra 6, attenzione taglia, sinistra 4, per subito destra 2, destra 5 lunga, in destra 3 meno taglia sporca, sinistra 6, diventa 4 chiude, lunga lunga apre, in destra 5, 80, destra 4 taglia sporca, 4 taglia sporca, in sinistra 5, in sinistra 4 sudosso, per destra 3 più, taglia sporca, occhio, 3, 3, sinistra 4, per destra 4 sporca, 4 per destra 4 sporca, dritto sudosso alla casa, in sinistra 5, per destra 3 meno taglia sporca, 3 meno taglia sporca, sinistra 4 meno, 80, sale, sinistra 4, taglia in destra, per sinistra 5, 20, destra 3 taglia, 20, sinistra 4, in destra 4, per sinistra 4 apre sul dosso, per destra 6, sinistra 6, 20, destra 2 sporca, per sinistra 4 apre, sinistra 5, 50, 50, destra 3 taglia molto sporca, per sinistra 3, taglia molto sporca, per sinistra 2 più, e subito tornate sinistro, destra 6, in sinistra 4 taglia sporca, destra 6 lunga lunga, sinistra 5 meno meno, per destra 4 meno meno, destra 4 meno meno, sinistra 5, 20, al cartello sinistra 3 sporca, in destra 3 alle case non tagliare, per sinistra 2 più, sale, destra 6, chiude 3 più, sporca, 6 chiude 3 più, sporca, 20, destra 4 sporca, sinistra 4 meno meno, taglia sporca, 30, tornante destro stretto, destro stretto, sinistra 6, destra taglia per sinistra 2 lunga, 2 lunga, in destra 4 taglia sporca, per tornante sinistro, e tornante destro, sinistra, in destra 5 sporca taglia, per sinistra 6, frena in destra, per sinistra 3, 10, sinistra 3, destra 5 taglia, sinistra 5 meno, in destra 6, chiude 5 meno meno, sporca, in sinistra 6, e attenzione, sinistra 4 meno, in destra 5, 4 meno, in destra 5, in sinistra 4, in destra 3, sporca taglia, per sinistra 5 sporca, destra 4 sporca, sinistra 5 meno, lunga, destra 5 al palo, sinistra 4 sporca, non tagliare, destra 2 sporca scivola, attenzione, sinistra 4 per destra 3 meno, taglia sporca, 4 per destra 3 meno, taglia sporca, scivola, sinistra 6, destra 6, 20, sinistra 4, dosso, e sinistra 4 meno, 20 destri, sinistra 4 meno, per destra 3 sporca, 3 sporca, 50, sinistra 6, 10, destra 6 meno, taglia, 30, sinistra 5, chiude 3, 5, chiude 3, per destra 2, taglia sporca, divisa in due tempi, sporca, sinistra 6, per destra 6 taglia, dosso dritto, e sinistra 6, 80, frena in destra 5 con sciacquo, per sinistra 3, 5 con sciacquo, per sinistra 3, destra 6, chiude 5, destra 3, occhio, lunga, taglia sporca, scivola, 3, sinistra 5, diventa molta attenzione, sinistra 2, sinistra 3, destra 4 sporca, lunga, apre, sinistra 4 sul dosso, 50, destra 5 meno, 100, molta attenzione ai legni, sinistra 4, sinistra 4 e stacca per tornante sinistro sul bivio, sporca, 200 con dosso, sinistra 6, per destra 6 lunga sul dosso, 6 lunga sul dosso, 30, destra 6 lunga sul dosso, per sinistra 5 meno meno, lunga, chiude, in destra 5 meno meno, in sinistra 6, per destra 4 sporca, per sinistra 4, dosso su destra 4 meno, in sinistra 4, apre 6, 100, al rosso, destra 5 meno meno, sporca, 5 meno meno, sporca, in sinistra 5 più, 30, sinistra 4, 10, destra 6 meno lunga, 6 meno lunga, per sinistra 5 meno, molto sporca, taglia sul bivio, sinistra 3 più, 3 più, in destra 2 lunga, sporca, apre in 6, indosso, scende, 2, lunga, apre e scende, destra 4 meno, dosso su sinistra 6 meno meno, stacca per destra 3, stacca per destra 3, in sinistra 3 più, 80, destra 5, per sinistra 6 meno lunga, scende, scende, 6 meno lunga, scende, attenzione, destra 3, scivola, taglia sporca, destra 3, scivola, taglia sporca, sinistra 6, sinistra 5 più, entra, indestra 6, 50, sinistra per dosso dritto, 150, sinistra 6, indestra 6, sul dosso dritto, 200, sinistra 5 meno, 5 meno, e subito diventa 4 meno lunga, dosso sinistro, 100, attenzione, molto attenzione, al tetto, destra 3, per sinistra 4, destra 4, destra 4 meno, per sinistra 4, destra 6 sul dosso, in sinistra 6 meno, sporca, destra 5, stacca per subito, subito, tornante destro, attenzione, al bivio, bella lì, sinistra 3 più, taglia, 3 più, taglia, in destra 4 sul dosso, 50 destri, destra per sinistra 4, destra 4 lunga sul dosso, 50, alle balle, sinistra 4 meno, e subito destra 2 sporca, 4 meno e subito destra 2 sporca, in sinistra 4 molto sporca, destra 4 meno meno, lunga scivola, in sinistra 3 scivola, per destra 2 terra, destra 2 terra, destra 4 scivola, sinistra 3 più, in sinistra 5, e subito destra 4 apre, destra 4 apre, e molta attenzione, sinistra 2, al bivio scivola, destra 3 meno meno, lunga, lunga, attenzione, dosso, destra 2, dosso e destra 2, sinistra 6, 80, attenzione, sinistra 3, per destra 3, per destra 3, 80, stacca per molta attenzione, sinistra 3 meno meno, ripeti, stacca per sinistra 3 meno meno, per destra 2, lunga lunga gira, attenzione, 2 lunga lunga, gira, tornante sinistro in terra, destra 6, sinistra 4 meno meno, chiude scivola, per attenzione, destra 2, destra 2, che c'è davanti? che è arrivato, sinistra 6, stretta, destra 3, c'è? Eccola. Sinistra, sinistra 2, più allo slargo, destra 4, lunga, diventa 3 meno, e subito tornante sinistro, sinistra 4, destra 3 meno sul ponte, destra 5, al bivio, diventa 3, sinistra 4, in destra 6, mi sono morficcata la lingua, sinistra 5, chiude 4 meno meno, destra 6, 50, dosso destro al ponte, occhio stacca, con sciacquo, e attenzione, sinistra 3 meno meno, 30, destra 4 meno, in sinistra 3, al tetto asfalto, in destra 4, 50, per destra 4 meno, stai largo, salti, in sinistra 4, destra 4 meno, stai largo, in sinistra 4, per destra 3 meno, sinistra 4 più, 4 più, ponte, e sinistra 3, asfalto destra 4, apre, chiude 4 meno, e attenzione, sinistra 3, sporca il bivio, sinistra 6 meno, lunga lunga, 20, destra 3 meno, taglia, 3 meno, taglia, in sinistra 4, 20, destra 5 lunga, sinistra 4 meno, lunga la stagionata, per destra 6 meno sul ponte, destra 6 meno sul ponte, 50, sinistra 6, in destra 6, sinistra 6, in destra 6, 80, sinistra 4, in destra 5, 30, destra 5, sinistra 6 lunga, molta attenzione, chiude 4 meno meno, i pinetti, lunga, 6, chiude 4 meno meno, i pinetti, lunga, 80, destra 6, 50 sinistri, 50 sinistri, destra 6 con dosetto, lunga lunga, all'albero, sinistra 4 meno, 4 meno, 50, alla 7, sinistra 5 scende, 100, destra 4 al ponte, fine, ci ha dato appena un minuto, dai, bene, all'albero, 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 all'albero,